Si trova male, non dovrebbe cominciare Senti giù Bello eh, non modificarlo perché Senti giù Bello eh, non dovrebbe cominciare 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 Bello, bello Fosse su rock'n'roll Ho giocato Ok, basta uno, sennò è tutto ssssss, scusami. Qua viene l'aria, è uno sport che può essere diversa. Aspetta. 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 OFunni. Catt Areccis. V점. Buona giornata! Accendo di pianto qui! Che è successo questo? Son, son, son... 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 La pagina su qui, con il fantastico del gocciolino la bagnerei mai! Mi spiegherò la passanza in grande? Eh! Così! Secondo me... Non è quello che mi fa casare! Ma rispetto a quello che è colettivo... No, no, rispetto a tutti gli altri te... Il progetto... Su cui l'unico di più è... Torni tipo... Rinaldi, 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 Rinaldi... Ho fatto la critica a lo stesso... Non è? Oh! Che amiche ha lasciato la maggiata? Che uccidereamo lo d'altro? Che uccideremo la mia? Che uccideremo le mezzalutiche... Che uccideremo la mia mozza a tutti? oh ragazzi un po' più fuori mimo e Dario non è un po' più che ci senti ma qua giù quello che ho inventato io faccio sentire un pezzo di mia composizione che però ancora non è stato parito da nessuno guarda inedito inedito non ho ancora le parole ve lo accendo sarà un succe